Musica Elezioni per le regionali centristi di area popolare alleati con Flavio Tosi, comunali veneziane, parte la corsa del candidato 5 Stelle Scano. Si chiama Davide Scano, il candidato a sindaco di Venezia per il Movimento 5 Stelle. Anche per lui è partita la campagna elettorale con un'iniziativa in piazza Ferretto a Mestre. Vediamo. Iniziativa del Movimento 5 Stelle in piazza Ferretto a Mestre. Vicino alla gazebo dove hanno raccolto sottoscrizioni e firme per la lista, comizio di Roberto Fico, presidente della commissione Vigilanza Rai. Alla sua fianco Davide Scano, candidato dei 5 Stelle a sindaco di Venezia. Noi siamo una cosa diversa e altra rispetto al centro-sinistra che ha governato male per 25 anni e il centro-destra che ha fatto finta di fare opposizione prendendo posti nelle partecipate. Quindi praticamente co-governando la città. Scano ricorda lo scandalo Mose, l'arresto del sindaco. Quindi abbiamo un'onta come città da lavare e questa onta può essere lavata solo con un'amministrazione aliena, un'amministrazione fuori dagli schemi che arrivi e che non sia legata a mani e piedi, a lobby, a caste, a gruppuscoli di pressione e di potere. Ecco, noi siamo quegli alieni, siamo delle persone comuni che però sanno distinguere molto bene gli sprechi dalle cose serie per i quali c'è bisogno di investire e quindi far ripartire l'economia cittadina. Siamo un partito, non siamo una casta, siamo cittadini, tutto e basta. Ognuno vale il paro, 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 vale il paro. Ognuno vale il paro, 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 ognuno vale il paro. Grazie a tutti